Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Non lo so, non lo so. 3-3 ok, 2-3 Ok, 2-3 Ok, 3-4 Ok, 2-3 Ok, 6-3 Ok, 2-3 I'm playing on the wall I'm batting, I'm batting Chill Oh, mira, one try I'm batting I'm stunned Calvite, calvite, calvite Calvite, calvite Yes, chill I'm batting, I'm batting, I'm batting 1-2-2 Batting, batting, batting You got this Sì Sì I'm getting off this fucking game like What are these kids doing in this game? What are you doing? I'm losing my fucking mind Why can't people just play the fucking game normally? Scrims realm what the fuck are you doing you dog shit fucks? I am Losing it. It's fucking nocturnal peek me bitch. You're mad. You're really mad Wait, oh wait w whoa chillin the fruggin The VTuber imagine great fucking game again. Holy shit great game guys For me I shit on those kids in the field really bad with the R9 Great caliphate Yeah, but I don't have it. It's hard to attack 2-0, 2-0 There's a gun, there's a gun Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa What a man? Eeeeee? I'm too strong Too strong? I am too strong I'm too strong You're too strong I'm too strong Eeee? Sì, mi è stato fatto Yeah, I'm actually fine if you keep me back. Never mind. Nope. They are if only they knew what just happened Sì, lo scano! La mia cattola! La mia cattola è una volta! È stato molto più difficile? Ci sono più piccoli. È stato un'illizzo. È stato un'illizzo. È stato un'illizzo! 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 Ahahahahha, è molto bella! Oh, è molto bella, questo! Non ci sono tutti qui. È bella, è un'esco! È un'esco! È un'esco! Perchè, magari per la spider cave, ma non è più spaziale. Non è più bella. Oh, f***. Perchè, devi andare! Perchè, devi andare! Bro... Sì, è morto Sì, è morto Sì, è morto Oh, c'è Watsons! In linea! Kevanss! Kill Senox! Kill Senox! Dad! Look behind, look behind! Very nice, in smoke! Thug ne's there, thug ne's there if you have them! I battery very nice It's bad smoke, bad smokes! IS Ken, 9 seconds Bad boys, bad boys! I'm getting charged with food! 63! He's noobs, stand still! 60! Knubbs! i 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 Non c'è il tuo cuore. Non c'è sempre, non c'è il tuo cuore. Sì, scusate, scusate. Sì, scusate, scusate.